Quando prendi un gratta e vinci, gli altri Ma sì, tanto sarà la solita truffa 1000 euro, 1000 euro, 1000 euro Io Tanto sarà la solita truffa Quando vedi il tuo ex, gli altri Ciao Roberto, come stai? Oh, ciao, tutto bene Lei è la mia nuova ragazza, Laura Piacere Alice Ciao Laura E davvero carinissimi insieme, complimenti Ma grazie tesoro Ad averne di ex così Io Oddio il mio ex, sta venendo verso di me Cosa faccio, cosa faccio Ce l'ho Harry Presto, manteno dell'invisibilità Sono un genio Adesso con questo metodo infallibile non mi sgamerà mai Ma che è sta cogliona con la coperta addosso? La mia ex Quando ti rimetti in forma per l'estate Gli altri Gli altri Io Vediamo Che fighe Wow Il primo colpo Sì, siamo uscite bene Io Dai amo, facciamoci un selfie Dai ci sta No, aspetta No, aspetta che ho chiuso gli occhi Dai, dai Dai, dai Sì, sono una giraffa Ma che cosa? No, aspetta che ho chiuso gli occhi Dai, sono un genio Vabbè dai Almeno una buona sarà venuta Sì Ehi, quelle applicazioni per fare un po' di fotoritocco? Ok, dai Usiamole Quando devi andare a ballare Le altre Ma stasera dobbiamo metterci in tiro? Ma va zia Ci mettiamo ascellissime in tuta Cioè, look da Mi sono svegliata le due e mezza Ma siccome tra un quarto d'ora inizia uomini e donne Non c'ho un cazzo voglia di cambiarmi Bella ci sta Zero sbatti Io Ma stasera dobbiamo metterci in tiro? Ma va zia Ci vestiamo ascellissime in tuta Cioè, look da Mi sono svegliata le due e trenta Ma visto che tra un quarto d'ora C'è uomini e donne Non ho un cazzo voglia di cambiarmi Sì, dai Ci sta Ma non dovevamo vestirci tipo ascellissime in tuta Tanti dici uomini e donne E che Uomini e donne E' in pausa Ma allora siete proprio delle troie Puttane Ma Che poraccia Cioè, che poraccia Cioè, non sa vestirsi Se la prende con noi Scusa Sfigata Quando ricevi un messaggio Gli altri Madonna, Jacopo Ma quanta gente ti scrive E' un botto, Dan Un botto Un botto di film Io Madonna, Dai Ma quanta gente ti scrive Un botto, Jacopo Un botto Quando devi depilarti Le altre Oddio, ma sono sei giorni che non ci facciamo i peli Cosa facciamo? Cerettina? Fastida, andiamo Io Cioè, amo Sono sei mesi che non ci facciamo i peli Cosa facciamo? Cerettina? Ma no, dai Tanto sono biondi Non si vedono Quando dormi con il tuo partner Gli altri Io Quando il tuo ragazzo ti lascia Le altre Io Dai su, divertiti Dimentica Daniel Daniel Amore, dimmi Vaffanculo Come vaffanculo? Devi morire male Stronzo Amore Sto pezzo di merda Ti devi scodere il pancreas Coglione Io ti amo Amore, ti amo Scrive un'altra volta Ti amo Non il dito medio Amore, amo te Ciao ragazzi Se vi poterà Se questo era Io contro gli altri Se il video vi è piaciuto Mettete un pollice in su E a 120.000 like Uscirà un nuovo video Noi vi ringraziamo tantissimo Per averci seguito Anche questa settimana E vi ricordiamo Di commentare qua sotto Facendosi sapere Quali sono state Le vostre esperienze Tragiche, drammatiche Raccontate C'era Tanto siamo Tutti sfigati Tutti insieme Noi ci vediamo prestissimo Con tanti nuovi video E un saluto Pantelliano a tutti Se siete arrivati Fino a questo punto Del video ragazzi Commentate con Barbagianni Ragazzi niente scherzi Sto giro paghiamo noi Non se ne parla Paghiamo tutto No ragazzi Paghiamo noi Sto giro Dai Non avete capito nulla Paghiamo noi Insisto Offriamo noi Mi offendo Paghiamo noi Guardate che chiamo Mimmo Paghiamo loro Paghiamo noi Paghiamo noi Paghiamo noi Paghiamo noi Paghiamo noi Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.